Cazzo potrei fare... potrei provare gli horrorini Questo lo vorrei provare Se non mi fai da un scream Sai come lo faccio? Visto che tanto è mattina lo posso fare in silenzio Cioè tipo mettendo la sensibilità alta In modo che se il minimo che faccio Perdo Tanto è impossibile che non duro più di 18 minuti frate Ok che mi cago sotto In a real engine 5 horror experience Playing a room with lights turned off Ok Insurrezza suono al massimo Allora Ok così Allora se parlo Ok Devo parlare Così Aspetta Oh così mi sente Ok così Ok così Dai è giusto Perché soffa sta troiat Ho dovuto uscire Ma perché? Che errore era? Incialla Incialla Entra E.E.A. Non entra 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 E.E.A. Non entra E.E.A. Non entra E.E.A. La casa è tumorale No io non ce la vai Io ho troppa ansia per giocare E.E.A. In super market Molto bello Si No puoi girare Gira da un'altra parte Fidati trovi Trovi una casa strana Trovi Trova la casa Trova la casa di Halloween E vado di là a vedermelo Mi piace Incialla Ciro Ho appena finito l'allenamento Che ditelo Ordino un glovo glovo Magari dopo che mi gusto La cena mi verrà da dire Anche Gnam Gnam Smollicati e smollicate mie Oggi panino mamma Panino arancione Come lo vuoi Smollicato Ma non ho detto nulla Mi ha ucciso un cinchiale Si però c'è Una sensibilità Che per me Il mio microfono Non ha mai avuto Cioè ma che cos'è Dovevo tossire Mi sono mutato dall'XLR E' un po' Sì. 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 Guarda, io che cosa ti devo dire? Cioè, il cane, il cane, il cane Wow, e finisce la mia run Ah, ragazzi, mi sta prendendo il microfono della cam Stava prendendo questo audio Questo gioco di merda stava prendendo questo audio Invece del mio microfono, Shure, pagato 400 euro Ma che cazzo vuol dire? Però devo tenere uno, perché c'è il cane Però posso, posso parlare così? Posso sì? Posso parlare così? Posso parlare così? Beh, voi mi sentite così? Un coglione, scusate Ho risposto al fischio Un coglione Piacere, sono in brasiliano. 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 Piacere, sono in brasiliano.